Che bello è! Che bello è! No, va il doppio! E' un'altra cosa che va a cambiare! Grande Esco di Cazzo! Oh, bravura! Che è un'altra cosa che si può fare! Per Antonio la Stadio! Per Antonio la Stadio! Bocce, bocce, bocce! A di fare il Cesena! Più forte! Più forte! Che bello è! Che bello è! Quando esco di casa! Quando esco di casa! Bocce, gritta, gritta, Burtelli! Per andare allo stadio! Per andare allo stadio! Forte, forti! A di fare il Cesena! Mani a cielo, scopare! Mani a cielo! Dacci da me! Dacci da me! Ochro l'ucci. Padre! Guillermo! Stasic! Corisio- ailleurs! Sì! Non so come ci a تserrati! Assurcia la chiare!